Andiamo. Ciao ragazzi e bentornati sul canale di Italy Hunters Metal Detecting. Oggi ci troviamo in un luogo molto vasto dove nei primi mesi del 44 stazionarono qui diversi soldati alleati di diversi eserciti, tra cui Francia, Polonia, Regno Unito e Stati Uniti. Fu un luogo dove questi soldati aspettarono ordini per andare al fronte principale. C'è da dire che prima di loro questi luoghi erano occupati dalle truppe tedesche. Perciò c'è anche possibilità di trovare materiale appunto tedesco. Bene ragazzi, detto questo, proviamo a ripercorrere un po' di storia in questa nostra avventura e lasciatevi trasportare da tutto quello che vedete nel video. Non appena entriamo nel bosco notiamo subito delle buche militari. Ne vedremo molte. Intorno a questa facciamo una piccola scoperta che ci conferma che erano appunto alleate. Troviamo una clip dello Springfield Model 1903 americano con ancora 3 colpi. Come avrete notato, abbiamo ricevuto più segnali ravvicinati e troviamo questo grande crocifisso, purtroppo spezzato in diverse parti, databile appunto tra inizio e metà Novecento. Bene, che dire, possiamo ipotizzare che appartenne a un cappellano militare, ma ovviamente ragazzi è solo un'ipotesi, non possiamo confermarlo.
bella latta. È interessante. Come avrete notato, ci troviamo tra delle buche alleate e ragazzi, tra queste buche facciamo una bellissima scoperta. Guardate. Però interessante, interessante. Scava. Vedi quanto è grosso. Un pezzo di crocifisso alla fine. Questo che è tedesco Troviamo questa bellissima banghetta AT M10 in dotazione all'esercito americano. Guardate ragazzi, ha ancora parte del colore originale. Guardate il verde. Bravo. Sicuramente fu dimenticata lì dopo aver scavato appunto quelle buche. Bellissimo oggetto. Troviamo questa piccola targhetta, molto probabilmente veniva applicata su qualche mezzo militare, anch'essa americana, perché riporta la sigla US. Se lo cacciata fa buttare pure il sangue. non si muove. Ma non continua. Riceviamo questo segnale abbastanza grande e ferroso e come vi dissi all'inizio del video, potevano esserci possibilità di trovare materiale tedesco. Ebbene ragazzi, troviamo questo grande bossolo da 15 cm, appunto tedesco. Vi mostrerò i dettagli in un video storico seguente. In questo canalone facciamo un'altra bellissima scoperta, anch'essa tedesca. Guardate cosa troviamo. Troviamo il cerchione interno dell'elmetto tedesco. Solitamente su entrambi i lati riporta da una parte la misura della testa, ovvero la taglia, e dall'altra il marchio di fabbrica con l'anno di produzione. Infatti, guardate. Riporta infatti la data, guardate, fateci caso, 1942.
mentre questo è un bossolo sempre tedesco, questa volta da 2 cm, ovvero della Flak, ovvero della contraerea tedesca. Arrivati in quest'altra zona notiamo moltissime buche militari e tra tutte queste buche riceviamo diversi segnali, guardate. Che? Stoffa? Aspetta, aspetta. Fammi vedere. L'hai cacciato? Troviamo diverse scatolette di cibo e tra queste troviamo questa piccola scatoletta, molto ben conservata. Ebbene ragazzi, si tratta di Nescafè, un marchio che esiste ancora oggi ed è semplicemente del caffè solubile, in dotazione appunto all'esercito americano. Da questa ultima buca troviamo questo contenitore. Bene, questo oggetto conteneva 3 bossoli da 7,5 per il cannoncino da montagna tedesco, ovvero questo. E infatti, poco più avanti, guardate cosa troviamo. Troviamo uno dei 3 bossoli che andavano appunto in quel contenitore. Bene ragazzi, questo è un bossolo da 7,5 cm tedesco. Con l'ultimo segnale troviamo finalmente la testimonianza dell'esercito francese. Guardate questa moneta. Bene ragazzi, si tratta di un franco marchiato 1942. Continuando, facciamo quest'altra scoperta. Troviamo questa lente. Dopo diverse ricerche, capiamo che questa è una lente da saldatore. Probabilmente è del periodo, visto che fu trovata appunto tra queste buche militari.
un mio compagno di ricerca trova questi due oggetti. Dopo diverse ricerche scopriamo che è la base di un portaproiettile da obice tedesco da 150 mm con gli angolari in legno. Guardate, vi mostro in una foto sia il cannone che il contenitore del proiettile. Diverso. Solo per Roma, sì. Ma quando sarà necromante deve essere. Bene ragazzi, la nostra avventura termina qui. Spero sia stato interessante e che vi sia piaciuto. Vi ricordo di supportarmi iscrivendovi al canale, lasciandomi un like e interagendo con commenti e condivisioni. Un saluto da Italy Hunters Metal Detecting e a presto! Red stain on the grain of the timber, obscured in the trees and the towns. There's a sinister scent on the wind, our time's gonna come around. The red sun is going down. There's a devil inside of us all now. There's a giant to bring to the ground. He's taking us out when it falls. Our time's gonna come around. The red sun is going down, and there's a price to pay for all that we have done. Turn my eyes away and watch the setting sun. Smoke of the campfires, they weep and they wail with no sound. They darken the lights and the lamps. Our time's gonna come around. The red sun is going down. There's a sting on the gasp of my breath now. There's a mark on the wrist of a bound. Raw rings in the cycle of death. Our time's gonna come around. The red sun is going down, and there's a price to pay for all that we have done. Turn my eyes away and watch the setting sun. Full of holes. I'm bleeding out my spirit, breathing out my soul. Now loyalty's a pistol. My heart is full of hope. I'm bleeding out my spirit, breathing out my soul. Our days are almost over.
my eyes away and watch the setting sun.